Egli mi dice, mettiti come sigillo sul tuo cuore, come sigillo sul tuo braccio, perché forte come la morte, è la morte, penace come il regno dei morti e l'abossione, le sue vangole, le sue vangole di fuoco, una fiamma divina, le grandi acque non possono spendere, la morte non è finita oltre, parola di Dio. E vediamo insieme, diciamo,